Buongiorno signorina, buongiorno, scusi Buongiorno Io avrei prenotato camera per questa sera Ah, prenotato una camera, e il suo nome per piacere? Sì, Shalom Kalispera Mosca Dimmer Un po' difficile Dimmer, Dimmer, schifo Dimmer Dimmer, vediamo Da dove viene? Il mio paese è lontano Israele Israele? Eh, sedi, torcino, vieni da Israele Israele, vieni, da Israele Perché tu schiaveggiare me? Israele, Israele, vieni Il tuo popolo ha crocifisso Gesù Il tuo popolo è stato che ha crocifisso Gesù Sì, sì, sì Conta tendrare io Essere stato mio popolo, non io Togli gli occhiali, tolgo A parte il fatto che è successo più di duemila anni fa Ah, è successo duemila anni fa, è successo, è successo duemila anni fa Ma io ieri l'ho saputo E quindi È successo duemila anni fa Grazie.